Spacco tutto! Raggiuntalo tu, Felix! Si chiude, ultima partita, via tutti! Mi chiamo Ralph Spacca Tutto. Spacco tutto! Sono trent'anni che lo faccio. Comincia a diventare difficile amare il proprio lavoro. Ci pensa, Felix! Se non piaci a nessuno per quello che fai. Sei manzerevo! Spacco tutto! Sei manzerevo! Spacco tutto! Sei manzerevo! Spacco tutto! Deve essere bello di sicuro fare il buono. Bella condivisione, Ralph. Io sono Zangief, sono un cattivo. Ciao, Zangief! Ralph, tu sei un cattivo, ma non vuol dire che tu sei cattivo. Zombie cattivo! Ciao, zombie! Tu devi amarti. Io non voglio più fare il cattivo. Ralph, è uscito dal gioco. Benvenuti alla stazione centrale giochi. I treni per tutte le gioco destinazioni sono in partenza. Cambia tutto. Ura! Ralph, salti da un gioco all'altro! Mori da questo gioco! Dove ti chiami? Ralph, spatta tutto. Sei un barbone? Io cerco di essere gentile. Io cerco di essere gentile. Fai il pappagallo? Fai il pappagallo? Sei scortese. E con te non parlo più. E con te non parlo più.